corsa bagnata, in questo caso sfortunata. Ci riferiamo alle migliaia di appassionati di ciclismo del Molise che da mesi attendevano il passaggio del Giro d'Italia da queste parti. Un'occasione per vedere dal vivo i propri beniamini e per godersi lo spettacolo della festosa e coloratissima carovana, il colore predominante, naturalmente il rosa. Venafro, Montaquila, Colli, Cerro e Rocchetta al Volturno, salendo fino a Rio Nero Sannitico, i passaggi in Molise della settima tappa partita da Capua. Al via i 160 atleti hanno trovato condizioni climatiche buone. Dopo pochi chilometri, appena entrati in Molise, ha cominciato a piovere. Una pioggerella non intensa, ma a quelle velocità decisamente insidiosa. Noi stamane eravamo all'ingresso di Venafro. Qui piove da diverse ore, ciò nonostante un discreto gruppo di tifosi appassionati o semplici curiosi è assiepato lungo il percorso. Quando passa il Giro d'Italia, non accade molto spesso, è sempre una festa, un bello spettacolo. Sì, sì, sicuramente è sempre una bella occasione, una bella cosa da vedere, una bella opportunità che ci viene data da poter osservare, dai. Non solo per i corridori, per i ciclisti, ma per la festosa carovana al seguito. Sì, sì, sì. Sì, sì, è una bella manifestazione. È un evento bello per Venafro, per la cittadinanza, sono cose che non si vedono spesso. L'ultima volta che è passato penso siano 3 anni fa, la gente è entusiasta di questo giro. Quando passa il Giro d'Italia non accade così spesso da queste parti, è sempre una festa. Sì, sì, è bellissimo, non capita spesso, però quando capita per gli appassionati è veramente bello. E pure per tutta la città, giustamente, è una cosa bella. C'è un ciclista di cui lei è tifoso che segue? Ci sono parecchi italiani. Apprendiamo da Radio Corsa che al comando ci sono 4 corridori, hanno 7 minuti di vantaggio, eccoli! La pioggia è diventata anche più intensa ed ecco alle mie spalle il gruppo compatto. Pochi istanti ma di emozione pura. Lo spettacolo diventerà davvero imperdibile tra qualche ora con la scalata al Gran Sasso. Buon giro a tutti!